Amiche e amici dell'Hockey su pista, buona domenica pomeriggio dal Palalido di Valdagno. Il campionato entra nella sua fase finale e cruciale in cui assisteremo ad una sorta di due poltrone per tre, modificando il titolo della celebre commedia cult natalizia Una poltrona per due, un film con Eddie Murphy e Dan Aykroyd. La classifica infatti appare divisa nettamente in due tronconi. Ad oggi il duo Trissino e Matera occupano la prima posizione con 16 punti in 7 partite. Segue il Valdagno con 15 punti in 6 partite. Al quarto posto l'Hockey Club Emilia con 6 punti. Chiudono le due squadre di Viareggio con 3 punti ciascuna. La classifica marcatori vede al comando Elena Tamiozzo, che la vedremo tra le fila del Trissino quest'oggi, con 22 reti in 7 partite, una media superiore ai 3 gol a partita, francamente impressionante. La miglior marcatrice del Valdagno è Matilde Ghirardello con 8 reti in 6 partite. Vedremo questo derby dell'Alta Valle Agno, arbitrata e gestita dal signor Alfonso Orago. Il Valdagno in maglia violetta lilla, in completa maglia bianca con pantaloncini scuri invece il Trissino. Queste sono le rose a referto. Il Trissino si presenta con Stella Ossato numero 10, Emma Cazzola numero 3, Sofia Bertinato numero 4, Laura Rubega numero 5, Eva Cailotto con il 7, la appena nominata Elena Tamiozzo con il numero 8, Elena Toffanin con il 9, Maria Boscaro con l'11, Sofia Borgonovo con il 6, Sanson Sofia con l'1, Trissino allenato da Carlo Bertinato. Risponde l'Hockey Valdagno. Nicole Bonato con il numero 51, Sara Zarantonello con il 65, Alba Lodesani con il numero 4, Elisabetta Lorenzato con il 5, al 7 con il 7 troviamo Chiara Cestonaro, 9 Teresa Messora, 2 Ludovico Rossetto, 39 Giorgia Ferronato, 76 anche lei appena nominata Matilde Ghirardello, 77 Anna Ossato, ragazze agli ordini dell'allenatore del Valdagno Matteo Zarantonello, ex glorioso difensore dell'hockey maschile Valdagno di ormai qualche anno fa, quindi partita di vertice. A mio avviso assisteremo ad un incontro di alto livello, tanto i due quintetti si sono schierati. Il Trissino schiera Stella Rossato, Emma Cazzola, Sofia Bertinato, Laura Rubega e ovviamente Elena Tamiozzo. Dicevamo il Trissino attaccherà da destra verso sinistra in maglia bianca, risponde Valdagno in completo lilla. Intanto assistiamo già ad un tiro da fuori del Trissino, riconquista sfera Anna Ossato, Ghirardello a far pressione, Rubega per il Trissino a impostare, ancora Trissino a far girare sfera con Sofia Bertinato. Tamiozzo cerca un assist in area, è brava Zarantonello a gestire, fare un po' di pulizia. Ancora Trissino con Bertinato, prova a incunarsi in area Cazzola, prova un'alza e schiaccia, ben difesa, ben tenuta da Ludovico Rossetto. Valdagno che schiera un quintetto formato da Sara Zarantonello appena citata, Teresa Messora, Matilde Ghirardello, Anna Orsato. Qui uno scontro, un fallo commesso dalle ragazze del Valdagno. Riparte Trissino con Tamiozzo, Cazzola, ancora Tamiozzo, Rubega, cerca una compagna libera, grazie,
cerca una compagna libera, la trova in Tamiozzo che prova a incunearsi, ben tenuta da Messora, ancora Tamiozzo, Rubega, beh, è già partito l'incitamento del pubblico numeroso essendo un derby. Imposta Valdagno con Ghirardello, salta un'avversaria, prova a saltarne una seconda che però la ferma. Si tratta di Emma Cazzola e il gioco riparte da Elena Tamiozzo, tenuta da Ghirardello, ancora Tamiozzo in retroporta, prova Bertinato, pulisce Valdagno che riparte con Rossetto, bomba da fuori di poco. Tamiozzo, come sospettavamo nella presentazione della partita, si parlava di aspettarsi una partita dai ritmi piuttosto alti, d'altronde la posta in palio è tanta. Ricordiamo che a sorpresa all'andata a Trissino vinse Valdagno per 3-1, quindi ancora Cazzola, prova da fuori Tamiozzo, brava Zarantonello a dire no, ancora Zarantonello a fare pulizia, c'è una pallina che circola sulla linea, rivediamola, niente di che, palla 2, conquista Trissino. Brutto il passaggio, si incunea Teresa Messora che subisce anche fallo. Un passaggio non perfetto, mi pare di Cazzola, era stato rubato, intercettato da Messora che si era involata. Il gioco riprenderà con una punizione a favore del Valdagno. Orsato e Rossetto. Troverà probabilmente Orsato, cerca Ghirardello, tenuta da Tamiozzo, ancora Ghirardello, prova a liberarsi, brava, indietro per Rossetto, prova il tiro, fuori di poco. Partita assolutamente vivace e brillante, partita aperta, si lotta a 2, riconquista Bertinato per Trissino, Tamiozzo, si prova un blocco su Ghirardello che perde la stecca, ancora Tamiozzo, Messora a difendere, attenzione, c'era Rubega in area, qualche spinta di troppo, palla 2. Rubega, Rossetto, pardon, Cazzola, Rossetto, ancora Cazzola, Tamiozzo, prova il tiro da fuori, attenzione, Screzio in area, tra Orsato, 2 blu, attenzione, rivediamola, tra Rossetto e Rubega, entrambi cartellino blu, non ha avuto alcun dubbio il signor Alfonso Rago, quindi le squadre giocheranno entrambe in inferiorità numerica. Trissino a riconquistare, ovviamente ora gli spazi saranno maggiori per entrambe le squadre, bisogna stare attento. Tamiozzo ruba Ghirardello, il controllo non preciso, gli fa perdere un attimo, qui subisce un fallo alla balaustra piuttosto importante. Ghirardello, Orsato, Messora, attenzione, ruba Trissino, passaggio sbagliato, si invola Ghirardello, c'è in area libera Messora
che sotto rete fallisce l'appoggio. Non era per nulla facile perché era una palla alta, non era rasoterra. Riparte Trissino, Cazzola scarica su Tamiozzo, sempre vicina a cercare l'appoggio. Tamiozzo ha il problema di girarsi, Zarantonello a pulire l'area, ancora Trissino con Bertinato, ha il problema di girarsi. Qui vabbè, assistiamo ad una sorta di autoscontri. Riparte Valdagno, Orsato, Ghirardello, brava Stella Rossato di casco, pericoloso Valdagno. Tamiozzo che riparte per il Trissino, ritmi incessanti. Ancora Tamiozzo, prova il tiro deviato da Zarantonello, brava, tiro molto insidioso. Rivediamolo, il contropiede. Time out Trissino, 5 minuti e mezzo infuocati, continui capovolgimenti di fronte, velocità, anche precisione se vogliamo. Già 2 blu. Partita sicuramente accesa e di alto livello. Qui ci si gioca il primo posto, in sostanza. Ricordiamo anche che Valdagno ospiterà teoricamente il 6 di maggio, mercoledì 6 maggio, l'incontro con Matera, che è stato più volte posticipato. Quindi 2 scontri, oggi con il Trissino e la prossima casalinga contro Matera, che definiranno a tutti gli effetti quali saranno le 2 squadre che andranno a giocarsi la finale scudetto. Finisce il time out, Bertinato a dare ancora le ultime indicazioni alle sue giocatrici. Entrambi i quintetti in realtà sono ancora quartetti, visto i 2 blu di qualche minuto fa. Riparte Valdagno con Orsato, passaggio lungo per Messora, altro fallo e la balaustra di questa volta commesso da Tamiozzo. Orsato prova a incunearsi, prova il tiro, ribattuto e Messora si fa scippare la pallina da Cazzola. Riparte il contropiede del Trissino, attenzione, azione solitaria di Cazzola, brava Zarantonelli a sventare. Orsato che riparte, Cazzola prova a fermarla, ancora Orsato, ha il problema di girarsi, retropassaggio a Messora, Ghirardello, Orsato che prova a rubare. Qui c'è, non era fallo, palesemente fallo, si lamenta Tamiozzo, ma è andata ad un contrasto con la giocatrice che aveva la sfera, ha provato a rubarla, non c'è riuscita. Intanto tornano i quintetti completi, entra per il Valdagno Ferronato, la 39 se non erro, non ho ancora visto il numero, parlo solo di fisionomia, però. Ancora Tamiozzo per il Trissino, ha uno spazio e trova la rete, 1-0 per il Trissino, rete di Tamiozzo. Le è stato concesso un metro libero, rivediamo l'azione. Tamiozzo, qui c'è un blocco, ha uno spazio, un tiro non potentissimo ma preciso da 3/4 pista. Trissino 1, Valdagno 0. Riparte Valdagno con Messora, Orsato, Ghirardello, per il Valdagno è entrata Ludovico Rossetto, non Giorgia Ferronato. Il gioco è fermo, fallo a favore del Trissino, batte Bertinato per Tamiozzo, prova una sorta di assist in area, capisce tutto Orsato
Orsato, Rossetto ha il problema di girarsi, attenzione a questa stecca alta di Bertinato, fallo. Rossetto e Messora, Ghirardello cerca una compagna, la trova in Messora, pressing altissimo del Trissino, Messora, spinte, ok, Messora, Ghirardello, Orsato prova il tiro da lontano, Ghirardello a riconquistare sfera, Tamiozzo, Orsato in area, Messora, il problema di girarsi, scaduti 45, parte Trissino, ma è Rossetto a riconquistare sfera, Rossetto parte in velocità, Rossetto fa una sorta di coast to coast e viene spinta di furbizia Bertinato, siamo già sul fronte opposto, Bertinato ha provato un assist, Tamiozzo, tiro, confusione in area, ritmi francamente altissimi. Esce Messora per il Valdagno, entra Ludovica Rossetto, Elisabetta Lorenzato, eccola qui, Lorenzato prova a saltare Tamiozzo, Rossato pulisce l'area, partita apertissima, molto bella, molto godibile, si assiste comunque ad un gioco di qualità elevata. Orsato per Ghirardello, a Bertinato a marcarla, il problema di girarsi, Lorenzato prova il tiro da fuori, respinge Rossato, ancora Ghirardello, si combatte, Orsato commette fallo, Orsato su Tamiozzo, Bertinato, lungo passaggio, ruba, brava, Rossetto che cade a terra, l'arbitro non vede alcun fallo, riparte Trissino, Tamiozzo, occhio al tiro da fuori, Tamiozzo prova il tiro, Zarantonello para, riparte Rossetto per Valdagno, ritmi infocati, altissimi, continui capovolgimenti di fronte, attenzione Lorenzato, e sono passati i 10 secondi entro cui si deve superare la linea di centro pista e il Trissino applica un pressing altissimo, quindi può succedere a volte che ci sia qualche difficoltà. Bertinato per il Trissino, Cazzola prova il tiro, ribattuto, ancora Bertinato, c'è Lorenzato che commette fallo, ancora Trissino in fase d'attacco, si cerca la compagna libera, cosa? Tamiozzo era smarcata a 50 cm dalla porta, attenzione Boscaro, il Trissino sta esercitando una pressione offensiva piuttosto elevata, Cazzola, Boscaro, Tamiozzo prova il tiro al centropista alto, sono passati poco più di 10 minuti dall'inizio dell'incontro, a dir poco effervescente. Rossetto parte già il pressing del Trissino, Tamiozzo recupera,
pressata da Ghirardello, sbaglia Tamiozzo, recupera Rubega, trascorsi 5 secondi, anche Valdagno cerca quando può di effettuare un pressing alto, come in questo caso. Lorenzato per Orsato, Ghirardello trova uno spazio, cercava la compagna Orsato ma trova la difesa del Trissino in cazzola. Tamiozzo, Rubega si incuna in area, cerca di servire una compagna ostacolata da Lorenzato. Tamiozzo prova a liberarsi, riparte Lorenzato per il Valdagno, Orsato, assist per Lorenzato in area, nuovo time out, questa volta chiesto dalla panchina del Valdagno. Bravissime le ragazze in pista, sottolineate anche dall'applauso del pubblico che affolla la tribuna centrale. 13:40 alla fine di questo splendido primo tempo, 3-3 la situazione falli, e ricordiamo anche i due blu ad inizio partita, uno per Valdagno, uno per Trissino. Intanto qui abbiamo rivisto il gol di Elena Tamiozzo, gli è stato lasciato 1 metro, poco più di spazio, e ha provato il tiro da fuori. Ci stanno confrontando le ragazze del Valdagno nel cercare qualche soluzione, mentre appare un po' più tranquilla la situazione sulla panca del Trissino. Il gioco che riprenderà con Tamiozzo per il Trissino, Cazzola, Tamiozzo, Rubega, brava a contrastare Orsato, recupera Valdagno, Messora, Rossetto, l'appoggio per Messora che lotta per la conquista della sfera. Boscaro per il Trissino, Rubega, giochiamo a 3, urla Zarantonello. Rossetto che cerca di contrastare Rubega che cade a terra, l'arbitro vede una simulazione, fallo a favore di Valdagno e cartellino giallo di avvertimento nei confronti di Rubega. Ripartirà Valdagno con Rossetto, Orsato, Messora, Ghirardello, ancora Rossetto, Messora, si combatte alla balaustra per il possesso della sfera. Ghirardello e Cazzola, ne esce vincitrice Ghirardello che riparte, una sorta di cost to cost, salta una giocatrice, Orsato cerca uno slalom, costretta ad un retropassaggio. Qui c'è stato un piccolo fraintendimento fra le giocatrici del Valdagno. Ancora Ghirardello, bomba da fuori, brava, attenta Stella Rossato. Riparte Tamiozzo che, attenzione a Tamiozzo, una sorta, sì, un disguido in difesa. 2-0 Trissino, piccolo infortunio nella difesa del Valdagno su questo tiro. Rivediamo l'azione, qui riparte il Trissino, c'è questo tiro che era in realtà un assist ma si infila, deviato, infatti se ne risente vivamente, se non sbaglio, Ludovica. Riparte Orsato, spinta, rispinta, e dai, Ghirardello
ancora Orsato, si incunea in area Rossetto, costretta a retropassaggio Orsato prova il tiro da fuori, Ghirardello anticipata di un attimo da Tamiozzo, ancora Tamiozzo, Boscaro cerca di saltare un'avversaria, attenzione alla sfera vagante, Ghirardello, Orsato, Messora, Ghirardello, si cerca il pertugio, fallo Valdagno, commesso in attacco, una spinta commessa da Ludovico Rossetto. 4-4 la situazione falli. Intanto abbiamo scollinato la prima metà del primo tempo, 2-0 il risultato del Trissino qui al Palalido. Intanto rivediamo, questa è la seconda rete di Tamiozzo, che in realtà era un assist per una giocatrice libera davanti alla porta difesa da Zarantonello. Non ha avuto bisogno delle deviazioni in quanto la pallina ha preso un effetto strano, probabilmente dovuto anche ad una deviazione della difesa del Valdagno, e si è insaccata lentamente per il 2-0. Partita molto bella comunque, molto godibile. D'altronde qui, scorrendo un attimo la rosa, abbiamo almeno, fra le due squadre abbiamo almeno metà della nazionale italiana. Il gioco riprende ora con il Trissino. Tamiozzo, lungo passaggio a cercare Boscaro, retropassaggio a Bertinato, parte Bertinato, attenzione, un piccolo incidente in difesa del Valdagno, si erano scontrate Ghirardello e Messora. Ancora Trissino, un po' di confusione in area, Toffanin prova il tiro da fuori, ancora Tamiozzo, ancora Trissino con Bertinato, Toffanin, assist in area, riconquista Rossetto, parte Rossetto a Bertinato da saltare, ancora Toffanin, cerca una compagna libera, prova, bravissima a distrigarsi tra due giocatrici del Trissino, e qui commette un altro fallo Elena Tamiozzo alla balaustra. 5-4 la situazione falli, 5 i falli commessi dal Trissino, mancano poco meno di 10 minuti alla fine dell'incontro. Valdagno con Orsato, Ghirardello a Tamiozzo a marcarla, bravissima Matilde, brava, tiro fuori misura ma va bene. Toffanin per il Trissino, Toffanin recupera sfera, Ghirardello onnipresente, riparte Valdagno con Rossetto, Messora, Orsato, pressano altissime le ragazze. Mamma, l'avevo vista dentro, fuori di pochissimo il tiro di Orsato. Ci limitiamo però forse a troppi tiri da fuori. Prova Tamiozzo, riparte il contropiede del Valdagno, Ghirardello, ribattuta da Toffanin, ancora Ghirardello, Messora prova a liberarsi in area, Orsato a impostare, Orsato, ancora tiro da fuori, bella la parata di Stella Rossato, attenzione Orsato che ruba Ghirardello, altro tiro, altra parata di Stella Rossato,
ancora un tiro ribattuto, parte il contropiede del Trissino con Bertinato, assist per Boscaro, intercetta la difesa di Orsato, riparte un contropiede, Orsato perde l'attimo, Ghirardello fa un attimo respirare la squadra, ritmi altissimi, impressionante in questo primo tempo. Si incunea, prova a farlo Messora che subisce fallo. Tanto entra Lorenzato tra le file del Valdagno, esce Tamiozzo nelle file del Trissino ed entra Cazzola. Orsato non la perde, brava Messora. Orsato ha cercato di servire Rossetto, intercetta il Trissino, Cazzola, Toffanin, Boscaro, ancora Toffanin, non c'è nessuno in area per il Trissino, recupera Orsato per un attimo, ancora Boscaro, contropiede Orsato e Rossato, Stella Rossato in porta, ragazzi, partitona. Intanto parte Cazzola per il Trissino, assist in area, Boscaro, partita frenetica. Ancora Boscaro, prova a incunearsi, brava Zarantonello a spazzare, Cazzola, Toffanin se la deve vedere con Lorenzato, Toffanin cerca una compagna, Lorenzato prova a rubare, Toffanin, eccolo lì l'assist per la numero 4 Bertinato. Siamo passati in una frazione di secondo da un possibile contropiede a un assist al bacio. 3-0 Trissino, assist di Toffanin, rivediamola, qui c'è il tentativo di Lorenzato di rubare sfera, per un attimo ce la fa e poi Toffanin offre, se non sbaglio, a Cazzola, no, la numero 4 Bertinato, un assist in situazione di assoluta libertà, facile, 3-0 per il Trissino. Intanto chiama time out Valdagno, che non ha assolutamente demeritato in questo primo tempo. Riprende il gioco dopo il time out chiesto da mister Zarantonello. Rossetto, Orsato, assist per Lorenzato, Toffanin, ruba Toffanin, Cazzola, contrastata da Orsato, ancora Cazzola, Bertinato, Toffanin, cerca una compagna Toffanin, recupera Ghirardello, Orsato, ancora Ghirardello, ancora Orsato, Messora, brava nel controllo, ne ha 3 addosso, ha il problema di girarsi, ancora Messora, indomita, Messora, rimpalli in area, un po' di confusione, recupera sfera Cazzola, ancora Trissino avanti, Bertinato,
Bertinato, Ghirardello a mettere alla balaustra, Bertinato cerca l'appoggio di una compagna, Toffanin, Orsato sulla Toffanin, Lorenzato recupera. Ora la partita inevitabilmente è leggermente calata di ritmo. Bertinato per il Trissino. Cazzola si incuda in area, attraversa. Riparte Valdagno. Messora ne ha due addosso, ha cercato di servire Ghirardello. Cazzola, Toffanin. Trissino a far girare sfera. Cazzola prova il tiro ribattuto. Toffanin. Bertinato recupera Lorenzato, si invola in area Lorenzato e Stella Rossato salva ancora. Splendida la partita di Stella Rossato, ha salvato in almeno 3 occasioni la porta del Trissino. Intanto rientra Tamiozzo tra le file del Trissino. Si incunea Tamiozzo, attenzione, Orsato prova a mantenere una linea difensiva, ha provato anche il tiro Tamiozzo. Zarantonello, il portiere del Valdagno, ha subito un colpo e si lamenta. Ora il gioco è fermo, rivediamo. Questa è l'incursione di Tamiozzo che prova il tiro. No, questa era la traversa di prima. Il gioco può ripartire. Che bello il tiro di Rossetto, fuori di poco. Ghirardello, Orsato, Messora, Orsato, ancora Ghirardello, troppi tiri da fuori Messora, Ghirardello, Orsato, non ha una compagna a cui dar sfera. Ghirardello, scaduti i 45 secondi della fase d'attacco, 3 minuti 1 secondo alla fine di questo splendido primo tempo. Riparte Trissino. Tamiozzo prova il tiro altissimo, non è sospeso il gioco. Tamiozzo, ancora Tamiozzo, Cazzola, Tamiozzo, Bertinato, ancora alto il tiro di Tamiozzo, ancora Trissino che mantiene sfera in fase d'attacco. Gioco fermo, riparte Valdagno. Orsato, Tamiozzo intercetta il passaggio a Ghirardello, ancora Tamiozzo, Cazzola prova a liberarsi per il tiro, brava Orsato a ribattere con la stecca il tiro, ancora Cazzola, brava Zarantonello a respingere Orsato, dai che si riparte. Orsato, Ghirardello, non è mai stata cambiata Ghirardello durante questa prima fase. Rossetto, Orsato, Messora, neanche Messora mi sembra. Messora, Ghirardello,
Ancora il tiro da fuori, ha provato Rossetto la ribattuta, il Trissino è già dall'altra parte con Rubega, Tamiozzo, Cazzola, trascorsi 5 secondi, palla al Valdagno. Messora, Ghirardello aggredita subito da Cazzola che cerca di rubarle sfera, non ci riesce. Brava Matilde, ne salta due. Messora, provato il tiro, controllato da Rossato, ancora Messora a Tamiozzo. Ghirardello cerca un bellissimo assist per Messora, Tamiozzo intercetta, prova un tiro liftato, recupera Rossetto, brava a resistere ad un primo attacco, fa una sorta di cost to cost, tiro ribattuto, si combatte la balaustra, Ghirardello subisce fallo commesso da Rubega. Rossetto, tentata dal tiro e ancora Rossato insuperabile in questo primo tempo, ancora altra parata di Rossato sul tiro di Lorenzato, che portiere, e finisce qui il primo tempo 3-0 per il Trissino. Splendido primo tempo giocato ad altissimo livello da entrambe le squadre, ritmo alto, il pubblico si è sicuramente divertito. Ci risentiamo per il secondo tempo, intanto rivediamo qui la rete, questa è la rete dell'1-0.
Rieccoci per questo secondo tempo. Il primo è stato veramente intenso, giocato a ritmi altissimi con un hockey di qualità. Trissino avanti 3-0, due piccoli infortuni in difesa per Valdagno, un tiro da fuori, poi Trissino, oltre ad avere giocatrici di un certo livello come esterne, in porta oggi c'è una Stella Rossato, non dico migliore in pista, ma poco ci manca. Intanto fischia a favore del Trissino un fallo commesso, no, subito da Sofia Bertinato. Tamiozzo in area, recupera Valdagno, ancora Rossetto, subisce una spinta da dietro, riparte Trissino con Bertinato, che bello l'intervento blu a Rossetto per fallo su Bertinato. Valdagno in inferiorità numerica, esce anche Messora, entra Ferronato. Sì, questo non ci voleva, inizio secondo tempo, un'inferiorità numerica, un fallo ha provato a interrompere un'azione di contropiede. Ora 2 minuti di sofferenza per Valdagno e la sua difesa. Trissino a far girare sfera con Tamiozzo, Cazzola, ecco, traversa e rete di Bertinato. Traversa e rete di Bertinato. Dovrebbe essere entrato, no, pardon, rivediamo l'azione, superiorità numerica e ribatte a rete Bertinato una traversa, una precedente traversa. Orsato per il Valdagno, recupera Trissino con Bertinato. Tamiozzo. Sì, intanto confermiamo in porta per il Valdagno c'è ancora Zarantonello. Brava Zarantonello a respingere un tiro di Tamiozzo. Boscaro, ancora Tamiozzo, ancora Zarantonello. Cazzola. Tamiozzo, Bertinato prova la deviazione. Boscaro, Cazzola, Boscaro, Tamiozzo, spinta di Anna Orsato, palla 2, anzi no, fallo subito dal Valdagno. Orsato lungo per Ghirardello alla balaustra. Ghirardello ha il problema di girarsi, oltre a non avere compagni a cui servire sfera, la trova in Ferronato, recupera Tamiozzo che parte, attenzione, brava Zarantonello a sventare. Orsato, passaggio lungo a cercare Ghirardello. Cazzola, ancora Cazzola, Boscaro, prova, brava Caparbia, Messora, qui la centrale si lamenta per una presunta steccata subita da Messora. Sarebbe interessante rivedere l'azione. Orsato, tanto si è tornati in parità numerica. Orsato, Ferronato, manca la deviazione sotto porta, riparte Boscaro per il Trissino. Ferronato,
questo non è fallo. Orsato, gioco interrotto, palla a 2, riparte Trissino con Boscaro. Tamiozzo prova a liberarsi, Messora che lotta, brava Messora, Boscaro prova a fermarla, ancora Tamiozzo, prova un assist per Boscaro, Cazzola, Bertinato, Tamiozzo prova a liberarsi, prova il tiro, Zarantonello respinge, ancora Tamiozzo, prova a tenerla, che brava, prova a tenerla, intanto prova il tiro da fuori, vabbè, sarebbe stata l'ennesima deviazione. Ferronato recupera, bella l'azione, si stava dicendo prima, di Messora in difesa su Tamiozzo, che ora anticipa. Cazzola, ancora Tamiozzo, che gol, bello il gol di Tamiozzo. 5-0 Trissino, rivediamola, bella l'azione, bello il gol di Tamiozzo. Riparte Valdagno con Orsato, Ghirardello, ancora Orsato, Ghirardello ha il problema di girarsi, Orsato si incunea, Orsato, bello l'assist per Messora, anticipa di un soffio Tamiozzo, ancora Cazzola, Orsato a cercare di rubare sfera, parte Bertinato, ruba, no, alla fine non riesce. Ghirardello, ancora Bertinato, assist alla smarcatissima Boscaro, fase concitate soprattutto in area del Valdagno. Orsato, tiro ribattuto, ancora Orsato, Ferronato, Messora, tiro da lontano, ancora Messora a riconquistare sfera, un po' troppo decentrata, Ferronato in area, si gira, tiro ribattuto da Tamiozzo, Boscaro alla balaustra, subisce fallo da parte di Orsato. 6-7 la situazione falli quando mancano 18 minuti alla fine dell'incontro. Tamiozzo, Boscaro, ribattuto il tiro da Ferronato, si lotta alla balaustra, Tamiozzo, Bertinato, Cazzola, Bertinato, Messora a difendere, intercetta Ghirardello, Ferronato, un passaggio non proprio precisissimo, Ghirardello brava a mantenere sfera, Messora, Orsato, Ghirardello, un tiro senza pretese, fuori misura, riconquista però Messora, Orsato, perde pallina, Cazzola, Tamiozzo, Ferronato, Zarantonello salva la porta, Ferronato, questo brutto passaggio per Ghirardello, Tamiozzo, Cazzola, Bertinato, ancora Tamiozzo, prova il tiro, ribattuto da Ghirardello, nuovo tiro fuori misura,
Zarantonello fa uscire Ferronato ed entra Rossetto. Ancora Trissino avanti, prova Rubega, Bertinato, Messora su Bertinato, brava Zarantonello a difendere, attenzione Boscaro, prova a servire Bertinato, ancora Bertinato, prova a rubare Ghirardello, ci riesce, questo era fallo grande come una casa, vantaggio Rossetto, recupera Boscaro, Tamiozzo, brava Zarantonello, Messora, Ghirardello in area e Rossato, nuovo intervento. Ricordiamo che Rossato ha salvato la porta del Trissino in almeno 3 occasioni nel corso del primo tempo. È entrato Toffanin intanto per il Trissino, Toffanin, riparte il contropiede del Valdagno, Rossetto, fallo di Tamiozzo da dietro, ottavo fallo per il Trissino. Ghirardello, tanto è entrato anche Lorenzato nelle file del Valdagno. Ghirardello parte, ne ha 2 addosso, Orsato, tiro dalla propria area, Ghirardello, Orsato, salta un'avversaria, il problema è che in area non c'è nessuno e quindi fallo commesso dal Valdagno. Tamiozzo, Rubega, si gira, tiro fuori misura, recupera Rossetto, Ghirardello ne ha 2 addosso, Boscaro, fasi un po' confuse, ritmi sempre altissimi, Rossetto, Tamiozzo, Toffanin, marcata da Ghirardello, cerca una compagna in area, recupera Ghirardello, bravissima, splendida partita anche oggi la sua. Ghirardello subisce un fallo da Toffanin, un altro infatti guarda l'arbitro e l'arbitro però non fischia. Tamiozzo, tiro respinto da Zarantonello, Cazzola, Tamiozzo, porca vacca, recupera o prova a farlo Lorenzato, Tamiozzo, leggermente di nulla alto questa bomba di Tamiozzo, quasi da casa sua. Intanto Zarantonello chiama un time out, siamo quasi alla metà della ripresa. Tanto entra Messora, se non sbaglio, nelle file del Valdagno e riposa una stremata Ghirardello. Cerchiamo di capire che tipo di indicazioni riesci a capire cosa che tipo di indicazioni sta dando? Prendete le vostre responsabilità. Ah, ecco, sta incitando a prendere le proprie responsabilità in panca. No, cercavamo di capire le indicazioni che stava dando
Matteo Zarantonello, allenatore di Valdagno, alle proprie giocatrici. Certo che essendo più di 20 metri di distanza non era proprio semplicissimo. Palla a 2 in area Valdagno. Brava Messora, non c'è nessuno ad aiutarla, ruba Tamiozzo, subisce fallo da Messora. Rubega, attenzione, velocità, Rubega contrastata da Rossetto, fallo commesso dal Trissino, Lorenzato, Messora, Rossetto, Orsato, ancora tiro da fuori, non inquadra lo specchio, riparte Trissino, Cazzola, Tamiozzo, Boscaro, salva tutto Zarantonello che però apparentemente subisce fallo o subisce un colpo. Rivediamola. Incita anche alla calma Zarantonello e le sue giocatrici che quando sbagliano magari se la prendono un po' troppo. Messora, Cazzola per il Trissino, Toffanin, non ha una compagna a cui dare la sfera, si scontra con Rossetto, fallo fischiato Rossetto su Toffanin, 8-8 la situazione falli. Ancora Cazzola per il Trissino, travolge, attenzione, travolge Cazzola, travolge Rossetto che si lamenta per un colpo alla schiena, mi sembra sì, fosse una povera, si dispera Ludovica, si lamenta la centrale per questo. Rivediamola magari se è possibile, questa azione è stata travolta. Ludovica Rossetto, l'arbitro non ha neanche fischiato fallo. Infatti chiede spiegazioni Matteo Zarantonello all'arbitro e l'arbitro scuote le spalle e non ha niente di meglio da fare che dargli un cartellino giallo. Dovrebbe darlo probabilmente a se stesso un cartellino giallo visto quanto è appena successo. Intanto è ancora a terra dolorante la numero 2 del Valdagno, Ludovica Rossetto. È una disattenzione, è povera, è ancora dolorante. Prova a rialzarsi. Ma povera, vediamo. Roberto focalizza un attimo, ce la fa, brava, esce, ma esce comunque senza grosse problematiche, mi sembra. Entra intanto, rientra Ghirardello. Boh. Escono intanto gli addetti medici
le addette mediche appena intervenute. Riprende Valdagno. Messora, Tamiozzo, parte il contropiede di Trissino e Tamiozzo sigla 6-0. Rivediamola. Riprende Valdagno, Ghirardello perde una palla sanguinosa. Cazzola, Tamiozzo, Toffanin, Rubega, ora Toffanin, Cazzola, Tamiozzo, ancora Tamiozzo, Ghirardello, fallo di Tamiozzo su Ghirardello da dietro, dai. 9-8. Orsato, Ghirardello, palla alta. Comunque partita non facile da arbitrare sia per i ritmi sia per, diciamo, l'intensità del gioco e degli scontri. Partita di alto livello, come abbiamo avuto più volte modo di sottolineare nel corso dell'incontro. Tamiozzo, Ghirardello, ancora Matilde, Orsato, Ghirardello, riparte Tamiozzo, Rubega, brava Zarantonello. No, fischiato, ok. Rubega, Toffanin, Cestonaro su Toffanin, al contrasto Ghirardello, Toffanin, pulisce Zarantonello. Tanto c'è uno scontro in area fra Messora e Rubega. Orsato, Ghirardello all'autoscontro con Rubega. Ghirardello, Orsato, ancora tiro da fuori misura. Bertinato, contrastata. No, vabbè, cosa abbia visto lo sa solo lui. 9-9 la situazione falli. Dieci minuti e 12 secondi alla fine dell'incontro. Splendido incontro al di là del risultato. Cazzola, Boscaro, inseguita da Messora. Boscaro alza la sfera. Rossetto, Ghirardello, Messora, Ghirardello trova uno spiraglio. Messora, squadra che è costretta a indietreggiare questo pressing che avevamo già sottolineato nel corso del primo tempo. Recupera Cazzola per il Trissino. Cazzola, Rossetto a tenerla, a cercare di rubare sfera.
ancora Cazzola, brava Messora che ruba palla, si avventa su di lei la difesa del Trissero. Ancora cosa ha parato Stella Rossato, cosa ha parato Stella Rossato? Trissino, Boscaro, Rossetto, pressing alto, fa riconquistare palla al Valdagno. Matilde ha il problema di girarsi, trovare una compagna, passaggio lungo per Messora, brava a liberarsi, ancora Ghirardello, prova il tiro, ribattuto, Bertinato, attenzione, un buco in difesa, contrasto alla balaustra, Boscaro, palla al Valdagno, Messora, Rossetto, ancora Rossato, subisce fallo Rossetto, 10° fallo commesso dal Trissino. Ci sarà questo tentativo di trasformazione di cui si incaricherà Matilde Ghirardello. Tanto Stella Rossato, autrice di una partita straordinaria a mio modo di vedere, in modo particolare nel primo tempo, ma anche nel secondo, in almeno 2 occasioni ha fatto 2 interventi veramente strepitosi. Cambio alla battuta, non più Matilde Ghirardello ma Teresa Messora. 7:50 alla fine dell'incontro. Ancora nei pressi della sua panchina Stella Rossato, eccola che vediamo il tentativo di Messora, parte, prova il tiro secco, non si sposta una bocca da finta Rossato e para anche questa. Riparte Trissino con Tamiozzo, brava a rubar sfera Cestonaro, Ghirardello, invita intanto a giocare mister Zarantonello. Rossetto ne ha 2 addosso, Cazzola recupera, Tamiozzo, per Borgonovo che subisce fallo e presumo che sarà Tamiozzo ad incaricarsi del tentativo di trasformazione. Intanto entra Orsato tra le fila del Valdagno, vediamo il tentativo di Tamiozzo, prova una finta, una seconda, brava Zarantonello a neutralizzare il tentativo, ancora Tamiozzo, assist per Borgonovo, riparte Ghirardello, Rossetto recupera, Ghirardello, ancora Rossetto, Orsato, Messora,
Messora, si lotta alla balaustra, Ghirardello, Orsato, troppo lungo il passaggio per Rossetto, recupera Trissino con Tamiozzo. Cazzola trova il tiro, brava Zarantonello a respingere. Ghirardello, Cazzola, Borgonovo, gioco fermo, riparte Valdagno, Orsato contrastata da Tamiozzo, recupera sfera Tamiozzo, reimposta, subisce fallo Bertinato, chiede l'intervento della panca per la pulizia della visiera Zarantonello. Gioco fermo, rivediamo. Giornata impegnativa oggi per Zarantonello, è stata molto brava. Grazie. Qui rivediamo il tiro, tentativo neutralizzato a Tamiozzo. e 25 alla fine dell'incontro. Rubega per Trissino, contrastata da Orsato che recupera sfera, ancora Rubega, Zarantonello, brava, Orsato, Ghirardello si libera dall'altra parte, Rossetto, ancora Ghirardello, la centrale, fallo questo, dai, ancora commesso da Tamiozzo alla balaustra. Ghirardello, Lorenzato, tiro da fuori, riparte Trissino con Rubega, prova il tiro alto, palla fuori. Sì, partita un po' più spezzettata in questo secondo tempo, non facile da arbitrare sia per i ritmi sia per l'intensità. Borgonovo per il Trissino, Bertinato si accentra, recupera Lorenzato, ma ancora Borgonovo, parte Ghirardello in contropiede, Orsato, Ghirardello a Tamiozzo davanti e para anche questa Stella Rossato. Ragazzi, che giornata. Tamiozzo, brava Zarantonello a respingere il tu per tu. Ghirardello prova la bomba fuori misura, Tamiozzo, 3 minuti e 50 alla fine. Tamiozzo, e ha provato un tiro Zarantonello, respinge. Rossetto, Orsato, pallina alta, time out Trissino.
3:28 alla fine. Partita comunque assolutamente divertente, giocata con grande spirito agonistico, sempre, anche se mancano 3 minuti e il risultato magari... Uno che non ha visto la partita guarda questo risultato, può pensare ad una larga debacle delle nostre ragazze, invece è tutt'altro. Partita monumentale di Stella Rossato, che vedremo anche di avere i nostri microfoni per una breve intervista post partita. Tra le nostre, Messora ha giocato una gran partita, Matilde Ghirardello come al solito una gran partita, Zarantonello una gran, Anna Orsato, cioè non c'è qualcuno che là, contrasto alla balaustra, Ghirardello sfugge, parte Ghirardello, cost to cost, tiro deviato, riparte Cazzola per il trissino, Tamiozzo e di nulla manca l'aggancio Borgonovo, Lorenzato, Ghirardello, Rossetto, respinge ancora Stella Rossato, retroporta di Rossetto. Mamma ha provato un tiro improvviso fuori misura, Tamiozzo recupera, che brava, l'aveva letto prima Orsato che bomba e para ancora Stella Rossato. Incredibile partita di Stella Rossato, ha parato veramente qualsiasi cosa, ai limiti veramente del paranormale. Fallo alla balaustra, c'è stato uno scontro tra Rossetto e Borgonovo. Parte il Valdagno con Ghirardello, recupera Tamiozzo, 2 minuti alla fine dell'incontro. Tamiozzo, Ghirardello recupera, ancora Tamiozzo, Cazzola, Tamiozzo, Borgonovo, Rubega, Cazzola si incunia in area, fa attenzione Zarantonello, ma Borgonovo recupera, presumo palla 2 con Rossetto, no, palla del Valdagno, Lorenzato, Rossetto, passaggio lungo per Orsato prova un tiro ribattuto, Ghirardello, vediamo un po' cosa si inventa, un passaggio veloce per Orsato, ancora Orsato, Ghirardello, fuori misura questo passaggio per Rossetto, che infatti passano 5 secondi, palla al Trissino, 51 secondi alla fine. Palla al Trissino, Cailotto, Cazzola, riparte Valdagno, o perlomeno prova a farlo, Tamiozzo recupera, partita come abbiamo detto più volte assolutamente godibile, di alto livello, di alto ritmo, di alto agonismo, pochi di errori. Il Trissino ha sicuramente meritato di vincere, non sicuramente a mio avviso con questo margine, e per questo deve ringraziare anche Stella Rossato.
La partita volge al termine, Trissino 6, Valdagno 0. E qui finisce. Un caloroso saluto dal Palalido di Valdagno, Roberto Bauci alla telecamera, Marco Zen alla regia, Remidio Zanuso al supporto e io, Maelio Giampaolo, a commentarvi questa meravigliosa partita, come quasi sono tutte quelle a cui abbiamo assistito quest'anno e non solo quest'anno. Alla prossima!